Circa 200 persone controllate, di cui 11 segnalate alle autorità, lotta allo spaccio, al degrado e all'abusivismo. Con 80 uomini in campo la Guardia di Finanza di Venezia ha condotto una maxi operazione in via Piave a Mestre, nell'ambito di quanto disposto dal Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica presieduto dal prefetto di Bari e che vede l'impegno di tutte le forze dell'ordine. L'attività è stata pregnante perché oltre a questi 80 uomini abbiamo impiegato anche 3 unità cinofile e il nostro elicottero. Siamo riusciti ad identificare 200 soggetti, abbiamo segnalato alle autorità competenti 11 soggetti per essere stati trovati in possesso di sostanze stupefacenti, 2 sono stati addirittura trovati in attività di spaccio. A questi soggetti sono stati sequestrati hashish, cocaina, 700 euro in contanti, uno dei 2 ha subito anche un processo per direttissima perché non era in regola con il permesso di soggiorno. Quindi è stato sottoposto al divieto di ritorno nel comune di Venezia e all'espulsione dal territorio nazionale, ma l'attenzione delle Fiamme Gialle ha riguardato più ambiti operativi, compreso quello delle attività anti-abusivismo. Abbiamo ispezionato diversi esercenti commerciali, per lo più mini market, bar, anche qualche bed and breakfast, gestiti normalmente e per lo più da cittadini stranieri, che purtroppo sono diventati il luogo di aggregazione di diversi soggetti gravati da precedenti penali e di polizia, pesanti precedenti penali e di polizia. Nel complesso sono state contestate violazioni amministrative per oltre 50.000 euro e individuati 8 lavoratori bengalesi e cinesi impiegati in nero o in maniera irregolare. Sequestrati anche 1.500 articoli a un commerciante indiano e 800 bottiglie di superalcolici in un mini market gestito da un bengalese. Noi non vogliamo arrenderci. Le autorità competenti qui sul territorio sono convinte, e lo siamo anche noi naturalmente, che invece possiamo arrivare al risultato di ottenere quello che ci siamo prefissi. Quindi ci stiamo impegnando perché si arrivi alla fine di questo, disagio sociale che alcuni cittadini in alcune zone della città vivono quotidianamente.